L'autore è un aedo, un poeta, un creatore. Porterò i miei versi sfatti dalla ruggine. Non ho l'alcol nelle vene. Ho solo il pericrinare fatuo in questo mondo complicato. Non ho droga nel sangue per essere maledetto. Non ho puttane sulle mie gambe. Ho queste albe chiare. I crepuscoli del paradiso naturale. Poche parole per non annoiare, per non strafare. Strafatto gli elicriso. Non ho rughe profonde né musiche da far ascoltare. Solo un brosio leggero, un mormorare. Quell'acqua che sciaborda sulle pietre. Non ho paradisi artificiali. Non ho avventure complicate. Non ho orge né transe né homofeeling. Né vomiti né trapianti né assassini o né etica del male. Solo questa ingenuità dalla quale non riesco a liberarmi. Troppo tardi ormai per fare il salto del serial killer. Né altre atrocità. Né esottismo. Né Galapagos. Né Tahitiane. Né Tangeri. Né Casablanca. Solo un pugno d'acqua. Ed aria pulita.